C'è un piccetto, c'è un piccetto. C'è un piccetto, c'è un piccetto, c'è un piccetto, c'è un piccetto. C'è un piccetto, c'è un piccetto, c'è un piccetto. C'è un piccetto, c'è un piccetto, c'è un piccetto. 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 E' un piccetto. C'è un piccetto. C'è un piccetto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.